nella terza dimensione, la dimensione del Mobile Portal di 3. Basta un semplice clic sul tasto triangolo 3 del tuo videofonino per accedere ad un nuovo modo di comunicare e di fruire video contenuti di informazione e di intrattenimento. Tutti i videogol e le sintesi delle partite della tua squadra, fantastici giochi, le ultime notizie, il meteo, suonerie polifoniche e tanti servizi esclusivi. Ovunque tu sia, per informarti o divertirti, clicca sul tasto triangolo 3 ed entra nel Mobile Portal di 3. Buona visione!